Non ti muovere gli squadroni, ma ti poter La data della malattia non è un colore La maglia che porta a tosse la concessione Con i conti e l'hotel di lotta a conto Se il campo da Cile vale già sono campion La mamma è Non ti muovere gli squadroni, ma ti poter La data della malattia non è un colore La maglia che porta a tosse la concessione Con i conti e l'hotel di lotta a conto Se il campo da Cile vale già sono campion La mamma è Non ti muovere gli squadroni, ma ti poter La data della malattia non è un colore La maglia che porta a tosse la concessione Con i conti e l'hotel di lotta a conto